Insorgono i sindacati dopo l'approvazione in Consiglio dei Ministri del decreto taglia liste d'attesa. Decreto legge che istituisce un sistema nazionale di monitoraggio, un CUP unico regionale che raggruppi tutte le prestazioni disponibili del pubblico e dei convenzionati. La garanzia che se le visite non venissero erogate nei tempi previsti dalle classi di priorità passeranno in intramenia o nel privato accreditato. Non si capisce bene come l'intramenia possa oggi sostenere la carenza che abbiamo, perché poi il tema vero è che dal numero delle liste d'attesa in realtà nel rapporto delle necessità il punto vero è che il personale non c'è. Problema che attanaglia anche la Marca. Il fondo stanziato per le prestazioni aggiuntive infatti è destinato, dicono i sindacati, ad andare ad esaurimento, specificando come a quel punto anche i medici, se non pagati, potrebbero fare un passo indietro. Queste norme, in questo momento non danno indicazioni sulle coperture economiche e quindi il grande nodo è davvero come faremo a smaltire le liste d'attesa con il pubblico, considerato che oggi il pubblico soffre di una carenza di personale che ormai è endemica, di una territorialità che in qualche modo sta sparendo e di uno spostamento molto puntuale anche nel nostro territorio rispetto alla sanità privata. Previsto dal decreto anche un aumento del 15% del fondo sanitario a partire dal 2025. Questa discussione va fatta sempre nel rapporto tra l'implemento del Fondo Sanitario Nazionale con il prodotto interno lordo di ogni paese e noi dentro a questa cosa continuiamo ad avere livelli assolutamente bassi, seppure in qualche modo quel fondo potrebbe essere aumentato. Misure che per la maggior parte sono già adottate in Veneto, come quella che prevede le visite anche nei fine settimana e che dunque non andrebbero a migliorare il problema delle liste d'attesa. O il governo decide di metterci seriamente le risorse in maniera importante o rischiamo di, non vorremmo dirlo, di pensare che questo sia un provvedimento che in qualche modo nasce dentro una dinamica di spot elettorale.